Da Casera Silvella nel Verde Comelico per salire in direzione del Passo Silvella a poco più di 2300 metri ai piedi del meraviglioso Col Quaterna che ora tengo di fronte, per poi risalire in direzione della Sella del Frugnoni a poco più di 2500 metri, che è anche un punto di incrocio della famosa traversata carnica e allo stesso tempo il confine tra l'Italia e l'Austria. Da lì una bellissima discesa lungo il territorio austriaco dell'Hinterland per raggiungere così il rifugio e il lago Obstanzer, ed è dove vi sto per portare in questo mio nuovo video. E dopo un bel po' di tempo torno nuovamente in Comelico, nel Verde Comelico, per questa bellissima giornata di fine agosto, dove da Casera Silvella, dove mi trovo ora, salirò in direzione del Passo Silvella, un passo che si trova ai piedi del Col Quaterna, per poi intraprendere un nuovo sentiero che sale nuovamente in quota e collegarmi così per un breve tratto della traversata carnica. Da qui sconfinare, quindi uscire dall'Italia ed entrare per poco all'interno del territorio austriaco e scendere al lago Obstanzer e al rifugio omonimo. E Verde Comelico non per caso, dovete sapere che il Comelico stesso è rinnovato per queste sue grandissime distese di prati, di alpeggi in alta quota, oltre che ovviamente di bellissimi boschi. Quello che affronterò oggi sarà un cammino che si snoderà all'interno di questa bellissima forestale, per poi salire, come dicevo prima, in quota e quindi entrare all'interno di un contesto geografico sicuramente diverso. Ma quello che è affascinante in questa prima parte, poco prima di giungere al Passo Silvella, è data dalla presenza di diversi alpeggi, diversi pascoli che ovviamente all'interno di questo territorio naturale così meraviglioso ovviamente trovano il paradiso perfetto, un'estate proprio di quelle da invidiare, ecco, per quanto riguarda noi esseri umani. E quello che io trovo straordinario, a prescindere dal punto di vista verso il Col Quaterna, verso la Sella del Frugnoni, che sarà il punto dove transiterò più tardi, quello in massima quota per quanto riguarda questa escursione, è la luminosità, è la luce, il sole che illumina questa bellissima valle così verde, così unica, composta unicamente da dei boschi che stanno leggermente più a valle, invece il versante maggiore unicamente
da questi bellissimi, rigogliosi e verdi prati. Meraviglioso. E ciò che vi consiglio una volta arrivato in prossimità di questa tabella escursionistica dismessa è una piccola deviazione sulla destra che in 5 minuti vi porta in un luogo molto particolare, un luogo che a me ha impressionato molto la prima volta che ci sono stato, perché amante degli alpeggi, amante dei pascoli in alta quota, questo sicuramente rappresenta ciò che è veramente l'alpeggio in alta quota, i grandi pascoli estivi che si possono trovare nel Comelico dispersi un po' dovunque. Ed è una casera che anche in questa estate 2024 viene monticata, solo che però gli animali non sono presenti durante il giorno, perché poi al mattino presto oppure per più giorni salgono nelle quote maggiori in direzione del Monte Cavallino, di questi meravigliosi pianori, di queste spalle erbose dove poi loro ovviamente passano l'intera estate a pascolare in mezzo all'erba, in mezzo a queste vallate meravigliose, questo sole e ovviamente anche alle mosche. Ed è un po' un peccato non riuscire a trovare le vacche mentre stazionano liberamente in questa malga, perché vi posso assicurare che dell'intero Comelico, non lo so, forse per una questione personale, ma quella della Rigoieto è sempre stata una delle malghe più belle che io ho visto nella mia vita, lasciatemelo pure dire, nella mia vita dolomitica. Sarà forse per il contesto, sarà forse per la sua posizione, sarà forse per tanti elementi naturali che ovviamente dal mio punto di vista fanno la differenza. Sono passato di qua un paio d'anni fa, 2 estati fa, e praticamente queste spalle erbose erano piene di vacche, di cavalli, era un qualcosa di veramente meraviglioso, e sentire soprattutto questo forte tintinnio che faceva un po' da colonna sonora a questo silenzio così straordinario. Adesso rientro nuovamente sul sentiero principale, quindi lascio questa bellissima casera, questo bellissimo angolo di paradiso, per riprendere la mia salita in quello che vede nel Passo Silvella il primo, definiamolo così, obiettivo di giornata. E una delle particolarità di questo territorio è dato anche dalla presenza di diverse comunità, definiamole così, di marmotte. Ovviamente rimangono molto più lontano, molto più a monte, molto più a valle rispetto alla strada che sto intraprendendo, questa qua principale che sale in direzione del passo. Rimangono molto distanziati, ma uno dei fascini che ovviamente riscontro all'interno di questo loro habitat naturale, il loro fischio che da un angolo all'altro di questa zona ovviamente trasmette messaggi che noi ovviamente umani non possiamo e non potremmo nemmeno forse mai riuscire a tradurre.
E quelli che sono gli animali che sono venuti a mancare in Casera Rigoietto, eccoli qua, li trovo a un centinaio di metri da dove sto camminando io ora, quindi leggermente più lontano rispetto alla via di cammino, ovviamente su queste verdi spalle erbose, nella loro più assoluta libertà, nel silenzio interrotto solamente da questi piccoli ruscelli, pensate un po', che scendono direttamente da monte. E se Casera Silvella si posiziona a poco più di 1800 metri, sono 2353 i metri invece del Passo Silvella, quindi quasi 500 metri di dislivello, comunque sia, ben diluiti all'interno di questa bellissima strada forestale interna. E quello del Passo Silvella è un punto di riferimento geografico molto importante. Infatti, arrivando al passo, io mi trovo ancora all'interno del Comelico, delle Dolomiti Bellunesi, quindi della regione Veneto. Invece alle mie spalle, guardando verso nord, la lunga Val Lorera invece apre il sipario, definiamolo così, di un nuovo territorio, quindi la Valpusteria, le Dolomiti di Sesto e ovviamente l'Alto Adige. E non cambia l'habitat naturale di questo territorio, quindi gli stessi alpeggi, gli stessi versanti erbosi che ho trovato lungo la Val di Gon la si ritrova anche in direzione della Val Lorera. E lasciandomi il Col Quaterna alle spalle, ora quei 250 metri all'incirca di dislivello per la salita finale in direzione della Sella dei Frugnoni.
ancora pochi minuti per raggiungere così la sella del Frugnoni, che è il punto più in alta quota dell'intera escursione. Però prima, da questa vista panoramica sicuramente privilegiata, una bella visuale che ora dalla Costa della Spina, dalla verde Costa della Spina, si innalza di fronte a me al vulcano spento da milioni di anni che porta il nome di Col Quaterna, la Vallorera, e tutto questo versante che guarda verso le Dolomiti di Sesto, la Val di Padola e ovviamente le vette rocciose che rientrano appunto all'interno della zona geografica territoriale dell'abitato di Padola. Una piccola deviazione di una cinquantina di metri prima di arrivare alla sella, per arrivare a questo punto in presenza di ciò che rimane dei ruderi della vecchia caserma della Finanza presente in questo luogo. Un punto panoramico sicuramente di grande prestigio che guarda sempre in direzione del Quaterna, della Vallorera e della vicina Valpusteria, ma anche per toccare un attimino con mano un po' di storia di questi luoghi, quando quassù, soprattutto durante la Grande Guerra e anche la Seconda Guerra Mondiale, ovviamente stazionavano militari. E un consiglio che mi permetto di darvi, se arrivate a questo punto, è quella di non entrare all'interno della struttura stessa, perché indipendentemente dai cartelli di pericolo di crollo, perché è abbastanza datata, quindi non è stata mai ristrutturata e quindi non più agibile, un paio d'anni fa ho avuto anche la bellissima sorpresa di entrare e di trovarmi di fronte due piccole vipere, per cui è un luogo sicuramente adatto per queste adorabili creature che, per quanto adorabili, è meglio sempre tenere lontano. E sono 2533 metri della sella dei Frugnoni. Mi trovo proprio in dirittura della famosissima traversata carnica e di fronte a me, all'interno di questo bellissimo pianoro, l'Obstanzer Sea, il lago Obstanzer e il suo rifugio omonimo. E da quelle che sono le caratteristiche tabelle escursionistiche del CAI, del Club Alpino Italiano, le caratteristiche tabelle escursionistiche dell'Alpe Verein, dell'AVS, che sarebbe praticamente il club alpino austriaco. E in effetti mi basta iniziare questa bellissima discesa che mi porta proprio all'interno di questo nuovo alpeggio per entrare così nel territorio austriaco. Lascio il Comelico, le Dolomiti Bellunesi, lascio la regione Veneto, ma soprattutto lascio il territorio italiano per entrare così all'interno del Tirolo, all'interno di questo angolo più a sud, definiamolo così, di quella che poi è l'intera Austria che ora mi si presenta di fronte.
E a poco più di 2300 metri di altitudine il rifugio Obstanzer e il lago Obstanzer. Ed ora è il momento di rientrare nuovamente in direzione della Sella del Frugnoni. Se per raggiungere il rifugio e il lago Obstanzer sono sceso attraverso l'Interhalm direttamente da un sentiero che scorre alla base del Frugnoni stesso, il 403 in questo caso risale in direzione della Sella dal versante opposto, il versante che guarda in direzione delle vallate austriache, quindi un punto di vista che sicuramente guarda verso questo grande pianoro che ospita l'alpeggio e il rifugio Obstanzer da un punto di vista ovviamente diverso. L'ultimo tratto prima di raggiungere la Sella dei Frugnoni, un leggero saliscendi, il tratto più impegnativo che dal rifugio Obstanzer ritornava in quota è terminato. L'ultimo punto di vista, l'ultimo saluto a questo luogo così particolare, a questo lago, a questo rifugio all'interno di questo, che dire, di questo paradiso, sì dai, definiamolo così, per rientrare così nuovamente nel territorio italiano, rientrare nelle Dolomiti Bellunesi e soprattutto rientrare nuovamente in Comelico.
ed è il sentiero 146, lo stesso di questa mattina, solo che adesso dal Passo Silvella mi porta nuovamente in direzione di Casera Silvella. Ora l'intera Val di Gon è ben illuminata dal sole, perché questa mattina era nel versante opposto, quindi teneva in ombra tutte quelle che sono queste meravigliose vette che ora tengo di fronte a me e che rientrano all'interno del territorio geografico dell'Alto Comelico. Quella di oggi è stata una giornata molto ventosa, soprattutto nelle quote superiori, ma questo è stato anche un bene, perché durante la mattinata questo mio meraviglioso cielo si stava un attimino coprendo di minacciosi cumuli nuvolosi. Invece la prodezza, l'istinto dello spirito di Eolo ha fatto sì che questo sole, questo meraviglioso cielo e questi bellissimi panorami fossero ben illuminati per l'intera giornata. Ed è un'escursione questa che si riesce a completare in poco più di 6 ore. Attenzione, perché se sulla carta sembra una giornata abbastanza corta, questo non è, soprattutto da un punto di vista di dislivello. Basti pensare ai 1800 metri, poco più di Casera Silvella, e i 2300 metri, poco più del Passo Silvella, quindi in questo primo frangente abbiamo già un qualcosa di poco più di 500 metri di dislivello e che si snoda all'interno di questa bellissima strada bianca che ovviamente agevola maggiormente il vostro cammino. Rimanendo sempre sul dislivello di giornata, poi dal Passo Silvella per raggiungere così la sella del Frugnoni sono poco più di 200 metri di dislivello, quindi aggiungiamo ancora qualcosina per arrivare all'incirca sui 800 metri complessivi di dislivello. Poi c'è la lunga discesa in direzione del lago e del rifugio Obstanzer, dove si torna nuovamente all'incirca sui 2300 metri, cosa che poi bisogna comunque sia recuperare una volta lasciato il rifugio e salire in direzione della sella del Frugnoni. E sia il rifugio che il lago Obstanzer si adagiano piacevolmente all'interno dell'Hinterhalm. Ci si trova all'interno del territorio austriaco, perché la sella del Frugnoni stessa, come vi ho detto anche prima, è il punto di sconfinamento che divide il territorio italiano da quello austriaco. Come avete potuto vedere dal video, io l'intero Hinterhalm ve lo faccio vedere ad anello, quindi dai punti di riferimento panoramici che raggruppano questo bellissimo alpeggio, le vette rocciose che stanno attorno al lago e al rifugio, per dare così anche maggior visibilità e anche dei punti di vista sicuramente molto suggestivi di questo bellissimo territorio a pochi metri, diciamo pure così, da quello che è la linea di confine, di quello che è il Comelico, di quello che è il territorio italiano. E se pensate di trovare quassù la classica bianca roccia di Dolomia che tanto dà vita poi ai Monti Pallidi, la roccia del sud del Bellunese, del Trentino, come anche dell'Alto Adige che sta qua vicino, ecco, vi sbagliate di grosso, perché quest'angolo delle Dolomiti del Comelico sono composte unicamente da roccia scura. Dovete sapere che milioni di anni fa questo era un territorio vulcanico e il Col Quaterna ne è uno degli ultimi testimoni ancora presenti, sebbene lui sia spento ormai da milioni di anni. Quindi tutto l'intero raggruppamento montuoso che avete di fronte a voi si compone di questa roccia lavica molto particolare e che praticamente è un libro a cielo aperto di epoche che sicuramente l'essere umano ancora doveva essere presente, come qualsiasi essere vivente, forse, se no magari qualche dinosauro, ecco, per dire. Per cui niente roccia bianca, ma unicamente roccia scura. E con questo vi saluto, dandovi appuntamento al mio prossimo video. È stata una giornata meravigliosa, straordinaria, calda, fresca,
Che dire, bisogna viverli questi territori, bisogna affrontare queste bellissime camminate per rendersi veramente conto come anche in zone così magari meno blasonate come l'Alto Comelico si possono così incrociare improvvisamente delle emozioni molto forti, vivere delle emozioni molto forti, ma soprattutto dei panorami e una natura meravigliosa. Alla prossima!